5, 4, 3... 2, 1... vai! Destra 3, subito! Sinistra 4, 150! Al paletto, sinistra 3, gira! 50! Per sinistra 3 e subito destra 3! Per sinistra 3, subito destra 3! 50! Destra 3 e subito sinistra 3! In destra 3, chiude 2, gira! 3, chiude 2, gira! E poi 100! Destra 5, pieno eh! Accendo sinistro e 100! Allo specchio, destra 4! Destra 4 questa, stai a destra per sinistra 4! E 100! Al cartello, sinistra 5! Bandiera, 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 sinistra 5! 50! Piano, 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 piano! Destra 2, doppia! 50! I cartelli, destra 4! Lunga, lunga! Questa! In sinistra 4! E stai a sinistra, il Biri, destra 4! Chiude 3! 4, chiude 3! Alla ringhiera bianca, sinistra 3, apre! E poi 100! Sinistra 3 alla casa, tagliala! E subito, destra 3, gira! E subito, sinistra 3, lunga! Tre lunga, gira! E molta attenzione, brutta, destra 3, gira, scende al palo! 50! Per destra 4! E subito, ritarda in versione sinistra! 50! In versione di merda! Sinistra 3! 50! Per sinistra 3! E 50! Su Ramuro! Per attenzione, destra 2! Per accenno sinistro! 50! Sinistra 2, gira, doppia! Due gira, doppia! 50! E alla ringhiera, destra 3! Subito, destra 2! Doppia su ponte! 100! Destri! Stai a destra! Per alla casa, sinistra 3! Attenzione, chiude 2! E subito, destra 2! E su ponte! 50! Stai a destra! Sinistra 3! E 100! Sfiora Muro! Alla capelletta, accenno a destra! E sinistra 3! Lunga gira! 3 lunga gira! 50! E attenzione a Rail! Destra 3! E poi 100! Albiri! Attenzione, sinistra 2! Meno gira! Vai! E poi 150! Sfiora Raile stop! E attenzione a Rail! Destra 2! Gira! E poi 100! A vista! Agli alberi! Destra 4! E subito! Sinistra 3! Subito! Destra 3! Sinistra 3! Destra 3! 30! Per sinistra 3! 50! Sfiora Muro! 50! Allo specchio! Molta attenzione! Sinistra 2! Doppia! Scollina 50! Stai al centro! Destra 3! Lunga lunga gira! E poi stai a destra! 100! Scende! 100! Scende! A rovescio! Ritarda! Destra 2! Per sinistra 3! Lunga gira! Per destra 4! In sinistra 3! In destra 3! Subito! Sinistra 3! E subito! Destra 3! Doppia! E attenzione! Sinistra 2! Subito! Destra 3! Apre! Sfiora Muro! Alla legna! Destra 3! Per sinistra 4! Attenzione! Tornate destro! Per sinistra 4! Doppia! Lunga bene le marce! Destra 3! Sfiora Muro! Sinistra 3! E subito! Destra 2! Per tornate sinistro! 50! Al bidone! Destra 4! Apre! 50! Vai! Max! Sfiora Muro e Rail! 50! Stai a destra! C'è uno destro! In sinistra 5! Giù! Sinistra 5! 50! Destra 4! In sinistra 4! Bravo! Destra 4 sul ponte! Giù! Inversione destra! Bravo! 50! Alla casa! Sinistra 4! Per sinistra 3! E subito destra 4! 100! E attenzione alla casa! Tornate destro! Visto che ci stava! Vai! 50! Stai a destra! Sinistra 3! Anche qui! Per sinistra 3! Lunga! Per sinistra 4! 50! E al palo! Tornate a sinistro! 50! Allo specchio! Destra 4! E destra 3! Lunga! 50! Al rovescio! Destra 4! E subito sinistra 3! Gira! E 50! Destra 3! La gringhiera! Gira lungo lungo! Per accenno sinistro! 50! Accenno sinistro! 100! Alla ringhiera! Sinistra 4! E stai a sinistra! 100! Destra 4! 50! Destra 4! Stai a sinistra! Chiude 3! Per sinistra 3! Per destra 3! Lunga! Subito! Stai a sinistra! Sinistra 3! Destra 4! Per sinistra 4! E destra 3! 50! Destra 4! E subito sinistra 4! Signora! Muro! Stai a destra! Alla cappella! Sinistra 3! E sinistra 4! E poi 100! Alla compressione! Compressione al cartello! 150! Vai! Non mollare! Destra 4! E subito sinistra 5! Chiude 4! Cattivo eh! Chiude 4! Alla torre! Destra 4! Lunga! Doppia! Subito sinistra 3! Alla cappella! Destra 3! E al palo! Sinistra 4! Stai a sinistra! Al dipinto destra 3! Doppia! Scollina! Sinistra 3! A precento! Stai a sinistra! Vai! 200 vista! Non mollare eh! Puoi! Tienilo almeno fino al cartello giallo! Vai! Vai! Qui finisce! Finè! Finè!